Ciao amici, ben ritrovati. Oggi vi parlo di una penna molto particolare, la Noodlers Hub, con un pennino flessibile. Quante volte corsi, quante volte per email o nel canale mi chiedete Marco, una penna col pennino flessibile per cominciare senza svenarsi, quale può essere? Quale può essere? Può essere questa, anche se il chiamare pennino flessibile, quello della Noodlers, insomma, è giusto per familiarizzare un pochettino col concetto di elasticità, però siamo distanti dalla flessibilità, cioè da quello che è la meccanica di un pennino realmente flessibile. Molto distante da quelli vintage di una volta, ma anche abbastanza distante da quelli moderni. Però se voglio farmi un'idea, se voglio investire i 25-30 euro per capire come si comporta una penna di questo tipo, oppure come me la cavo col pennino elastico flessibile, allora ecco che diventa, se non la scelta principale, ma quella che consiglio anch'io. La vediamo adesso in questa recensione. Molto spesso si è detto, sì, però queste penne, ragazzi, puzzano, sì, puzza un po'. La plastica di queste penne, ma puzza, ha una sua caratteristica che, insomma, meglio sì, tenerla un po' all'aria per farla così evaporare, ma comunque resta comunque una caratteristica di queste penne economiche che però, se andiamo a vedere, sono rifinite bene, perché la penna è una penna piacevole da vedere. La clip non è la semplice clip, c'è anche una piccola ricerca così nel renderla un po' più piacevole, sia, vedete, con questa curvatura, sia con questa apertura a losanga che abbiamo sulla clip, e anche per il fatto che comunque è una clip personalizzata, c'è il nome Noodlers, vediamo se ho i miei potenti mezzi, eccoli qua, è una bella clip. Ci sono anche delle finiture come la veretta, che vediamo qua, anche questa riporta il nome della penna, per cui insomma lo sforzo c'è. È una penna che viene venduta con il suo converter, il tappo si svita, quindi un tappo a vite, il pennino è questo, un pennino che non ha molte velleità dal punto di vista estetico, non ci sono fregi di rilievo o una ricerca stilistica particolare, ma l'importante è che funzioni. Questo è l'alimentatore e, come vi dicevo, viene venduta con il suo converter. Eccolo qua. È un converter che, come tutti i converter, ha la funzione di caricare l'inchiostro e, come vedete, è anche abbastanza capiente. Ce ne potete caricare un bel po' per molte parole da scrivere. Andiamo a vedere come se la cava, ma prima ancora una considerazione: è piacevole al tatto, la penna non è molto pesante, è una penna che per quello che costa offre molto di più. L'unica cosa che vale la pena ricordare e precisare: non partite con l'idea di acquistare un pennino flessibile, perché è un pennino che vi permette, vi guida nel mondo dei flessibili, però è comunque un po' distante da quello. Inoltre è una penna che, come tutte le penne che cercano di avere un tratto variabile, quindi di tipo flessibile, presenta dei problemi. Ci sono dei problemi legati al flusso d'inchiostro su penne che costano 10 volte questa, forse anche 12 o 13, ma sono intrinseche un pochettino all'utilizzo, allo schema, oppure al modo di essere usato, quindi alla pressione che viene impressa sul pennino. Quindi purtroppo ci sono a volte delle interruzioni di scrittura, non si può scrivere troppo velocemente, però, cari amici, questo mi succede anche con la Pilot, col pennino Falcon, mi capita a volte con dei pennini, mi è capitato talvolta con quello della Platinum Century, insomma con penne molto più prestigiose e anche più importanti dal punto di vista del prezzo con le quali vengono proposte. Andiamola a provare.
Allora, mettiamola un po' alla prova. L'ho caricata con dell'inchiostro Pelikan Edelstein Olivine, che è un inchiostro che sto provando in questi giorni. Come se la caverà? Allora, innanzitutto presentiamo un po' il pennino, ma ancora prima sento che è una penna comoda, una penna di dimensioni forse appena un po' più generose nello sviluppo, nella parte media dello sviluppo del fusto, appena. Al tatto non possiamo certo percepire delle resine di qualità, è una plastica né più né meno, insomma, però se la prendiamo con l'idea appunto di usarla come nave scuola, va bene. Allora non ci soffermiamo più su questi aspetti, ma andiamo a vedere il pennino, come vi avevo detto. Provo subito senza alcuna pressione. Che tipo di pennino è? Sembra un pennino fine. Sto scrivendo senza alcuna pressione. Lo mettiamo qua, senza. Come vedete non c'è alcuna problematicità, anche richiedendo molta scrittura. È anche vero che qua l'inchiostro ci mette del suo, perché l'inchiostro è un inchiostro Pelikan Edelstein, abbiamo detto Olivine. Bello. Adesso facciamo la prova sempre sulla stessa carta. Sto usando un blocco pigna, un quadblock, scusate, original. Proviamo però questa volta a farlo con un po' di pressione. Allora, è molto godibile, è una penna che potremmo dire si lascia scrivere, veramente è buona, ha una risposta, come vedete, più elastica che flessibile, però è abbastanza armonica. Se andiamo a premere, però dobbiamo anche un po' scordarci la velocità, perché la richiesta che abbiamo di influsso quando ovviamente il pennino è più compresso e quindi allarga di più l'inchiostro sulla carta, questo richiede maggior flusso, quindi non è possibile fare le corse come facevamo prima. Proviamo con lo stampatello. Però come vedete fa il suo lavoro. Perché no? E poi riusciamo anche a mettere insieme il fatto che resta nello stato di quiete un pennino con il tratto fine, col tratto sottile. Quindi la variazione di tratto che andiamo adesso a mettere in rilievo eccolo qua non ce la facciamo più. E qui vi volevo, guardate, non scrive. Perché non scrive? Perché ho scritto
premendo queste ultime due righe, l'ho fatto adesso, e la penna deve ricaricarsi. Ricaricarsi in che senso? Che quando vado a esercitare pressione sul pennino è un po' come se i rebbi si allontanassero dal conduttore. Allontanandosi l'inchiostro non arriva più fino in punta, ma si ferma un po' prima. Quindi se faccio così adesso va a finire che mi cade una goccetta sul quaderno. Devo dargli il tempo di tornare giù. Eccolo qua, vedete? Adesso riprende a scrivere né più né meno di prima. Non è una penna stilografica da farci le corse, non è una penna stilografica che punta sulla affidabilità, cioè sulla costanza di rendimento, di flusso, non ne fa il suo forte, ma è una penna che vi insegna a cominciare a modificare un pochettino la vostra scrittura, e in questo senso lo fa anche molto bene, perché possiamo farlo con dei caratteri piccoli, grandi, come volete, in maniera creativa. Insomma, è una penna con la quale si può imparare, però attenzione, se, scusate se lo ripeto tante volte, non me ne voglia Noodlers, che ha realizzato comunque una penna molto interessante. Se volete farvi un'idea di quello che è un pennino flessibile partendo da questo, no, perché il pennino flessibile è un'altra cosa, è molto più sofisticato, molto più delicato e soprattutto piacevole, è molto più naturale nella scrittura. Qui va accompagnato, se non addirittura un po' spinto, per ottenere questa variazione di tratto. Adesso mettiamo un po' alla prova il pennino così come fosse un pennino di qualsiasi penna stilografica. Allora proviamo in punta come scrive. Scrive bene, senza difficoltà, senza interruzioni. Proviamo a farlo scrivere, guardate, soltanto, vedete, facendo così, tenendo la penna così. Il tratto è sottile, ma c'è, solo perché non c'è alcuna pressione, però vedete che il tratto c'è. Quindi bene anche in questo senso, perché ci dice che il flusso arriva, è un buon flusso. Lo mettiamo purtroppo a dura prova ogni volta che andiamo a premere per ottenere la variazione di tratto. Vediamo come se la cava nelle spigolature alto-sinistra, benissimo, altrettanto, in basso non lo dico nemmeno, in alto, per cui è anche un pennino che si muove a suo agio in tutte le direzioni. Ora provo ad inclinarlo, vediamo. Beh, insomma, cari signori, per quello che costa, supera la prova brillantemente, perché vorrei tutte le penne che mi scrivessero in questa maniera. I primi esemplari, quelli, vi parlo di un po' di anni fa, quelli che fecero gridare al miracolo, eccolo qua, questo è il pennino da avere su tutte le penne perché è un pennino flessibile che costa poco, qua e là, erano esemplari secondo me meno calibrati, fatti insomma un po' per metterli sul mercato a $10, quanto costavano? $12. Preferisco onestamente, ecco che ha finito di nuovo la sua carica, preferisco onestamente spendere un po' di più, però avere una penna che è più penna da questo punto di vista, è un po' più costante. La sbattiamo un po' per far ritornare l'inchiostro, eccolo qua. Questo vi assicuro che ho trovato penne molto più costose, molto più blasonate, che mi hanno fatto impazzire molto di più di questi tratti che vengono saltati. Allora, intendiamoci, se io utilizzo la Noodler in questa maniera perché voglio prendere degli appunti, Noodlers, stilografica, sta parlando Marco Chiari, vado avanti, scrivo, continuo, la penna non si ferma mai. Nel momento in cui però vado a chiedere l'inchiostro, perché vado a premere, quindi vedete,
vedete l'avevo già stancata qua, mi ha fatto soltanto 3 tratti, invece guardate prima quanto ha lavorato di più. Bisogna darle il tempo di essere ricaricata, che l'inchiostro arrivi giù. Io non amo caricare, ammazza, ho scritto, non amo caricare troppo i converter. È anche vero che adesso effettivamente bisognerebbe dargli un po' una ricaricata. Allora, permettete. Ok, allora la metto alla prova sulla carta Clairefontaine. Vediamo come se la cava con una carta che sappiamo essere praticamente di casa Rodia. Direi proprio molto bene. Ma non si può chiedere di più. Insomma, non si può chiedere davvero di più ad una penna che costa così. Per che cosa è adatta? A chi la consiglio? A chi vuole fare un po' di pratica, a chi vuole prendere una penna che possa cominciare ad introdurlo nel mondo del pennino flessibile, del pennino elastico, di un pennino diciamo non rigido, giusto per cominciare a capire come ci si muove, a capire il feedback delle varie carte. È una penna che però può andare benissimo anche usata come una stilografica qualsiasi, perché con il giusto inchiostro, sto guardando che è anche molto bella dal punto di vista della resa, non c'è nulla di che lamentarsi. Esteticamente fa quel che può, però ci sono molte colorazioni in grado di accontentare un po' tutti quanti, quindi non me ne farei un cruccio, anche se non possiamo aspettarci la resina di una Pelican, di men che meno, insomma, di penne ancora più in là con il prezzo. Però chi se ne importa? E poi a guardare bene, le finiture sono anche piacevoli, sono realizzate bene, non è una penna pretenziosa, ha quello che deve esserci, fa quello che deve fare, lo fa anche molto bene, anche il pennino è un pennino onesto, non ha fregi particolari, c'è scritto il Noodlers sopra. La Hub, insomma, è una penna che consiglio. Io questa l'ho comprata da Gold Pen perché, insomma, mi servo spesso da questo negozio e quindi, insomma, vi invito ad andare a vedere il sito, magari trovate qualcosa che possa interessarvi. Il mio giudizio è un giudizio più che positivo, è una penna anche piacevole da essere usata, convivendo con quello che è il problema di tutte le penne col pennino flessibile, perché ve l'ho già detto, anche penne più importanti ogni tanto si bloccano un pochettino perché hanno problemi con il flusso. Di questa penna qualcuno sostituisce il pennino, ma ne parliamo in un altro video. Ciao a tutti!